Il big match della quinta giornata del campionato di Serie B femminile si gioca sul campo di Via Vermigli, dove il Calcio Padova ospita il Marcon con l'obiettivo di superare in classifica le dirette concorrenti veneziane. Padova che reduce da 2 pareggi dopo le prime 2 vittorie iniziali, ma a partire meglio nel primo tempo è il Marcon che va per prima al tiro al 7° minuto con questa conclusione di sinistro di Duanti parata dal portiere Orlando. Il Padova non gioca male, ma fatica nel primo tempo a creare occasioni da rete, così ancora il Marcon a venire in avanti con Cancello che non riesce a trovare la porta. Al 35esimo però un lampo con Fabruccio che serve Ferrato, atterrata così dal portiere Ghion. Per l'arbitro è calcio di rigore e anche ammonizione per l'estremo difensore del Marcon, ma la stessa Ghion si riscatta subito parando, così il calcio di rigore di Marta Michelon vola quasi sotto l'incrocio per parare il portiere del Marcon. Nel secondo tempo però un Padova molto più combattivo, va subito vicino al gol al 5° minuto questo sinistro di Margherita Giubilato che incoccia sul palo interno, poi Fabruccio il tiro con il destro salvato sulla linea dal Marconi. Il Padova meriterebbe il vantaggio per quanto costruisce, al 26esimo minuto il vantaggio però glielo regala il Marconi con questo scellerato retropassaggio all'indietro sul quale si avventa come un falco Margherita Giubilato che firma così il suo secondo gol consecutivo. Padova che passa meritatamente in vantaggio e gestisce anche molto bene la sfida dopo il gol di Margherita Giubilato, andando anche vicina al raddoppio come al 32esimo minuto con Claudia Ferrato che riceve questo pallone, non ci pensa molto su e dai 25 metri fa partire un bolide con il destro che, toccato anche dal portiere, incoccia sulla traversa. Passano 4 minuti, c'è questo calcio di punizione di Pettenuzzo, il colpo di testa di Catuzzo però finisce alto. Siamo a 4 minuti dal 90esimo e si fa vedere il Marcon con questo tiro deviato in calcio d'angolo da Orlando, ma proprio sul calcio d'angolo successivo colpo di testa di Padovan, il pallone sfugge ad Orlando ed è il gol beffa del Marcon. 1-1 in Via Vermigli, rivediamo Orlando che non riesce a trattenere il pallone, Padovan pareggia per il Marcone, 1-1 sarà anche il risultato finale. Il Padova getta via 3 punti che avrebbe meritato, fa solo un passettino in avanti in classifica, adesso è ancora al 4° posto e la prossima settimana sarà attesa dalla trasferta di Udine.